Musica, cinema, teatro, arte, poesia, danza, sport, incontri, laboratori, animazioni e solidarietà. Anche quest'anno l'estate in città del comune di Pordenone ci terrà compagnia nei mesi estivi dal 29 giugno al 31 agosto, con tanti appuntamenti per tutti i gusti e la età, distribuiti in tutta la città, dal centro storico alle piazze, dai parchi ai quartieri, dalla biblioteca al teatro comunale, dal fiume alle gallerie d'arte. Il calendario è realizzato dal comune di Pordenone, con il sostegno di Regione, Provincia, Fondazione Crup, Friulovest Banca e la collaborazione di sviluppo e territorio, grazie alla partecipazione delle associazioni cittadine, che portano tutta la loro esperienza e passione. Il sipario si alza il 29 giugno con l'ultimo spettacolo della Zero Orchestra, note dal fronte, musica, parole e immagini della Grande Guerra, al teatro comunale Giuseppe Verdi, che accoglierà il 13 luglio l'omaggio a David Bowie, di Andy Fumagalli, e il 19 luglio Keb Bon, stella del Pordenone Blues Festival, anticipato a luglio e gemellato con il Porretta Soul Festival. In Piazza 20 Settembre si svolgeranno il Festival Internazionale del Folklore Giovanile e il Festival Internazionale del Folklore Aviano Piancavallo, e non potrà mancare lo spazio dedicato ai giovani talenti della musica, con Il Tuo Canto Libero e il Blues and Black Music Contest. A fine agosto irromperà il Music in Village, con i Shelton e i Mail of Mood. Maravie sceglie il Convento di San Francesco per la sua anteprima pordenonese. Anche il progetto internazionale Orchestra Giovanile Mediterranea sceglie Pordenone, città aperta allo scambio e al dialogo, per il suo debutto. Risate garantite con i Papu, Tuffo nella Natura con Hummus Park, e giovedì sotto le stelle con i negozi aperti. Programma completo sul sito del Comune all'indirizzo comune.pordenone.it slash estate